Capodanno a Treviso, nelle principali piazze della Marca all'insegna delle misure di sicurezza. Nel capoluogo varchi di accesso, controlli antibulli e stop all'uso di bicchieri e bottiglie in vetro fuori dai locali. La festa e musica dalle 22. Assalto nella notte allo sportello automatico della Banca Prealpi San Biagio di San Fiori. I malviventi lo fanno esplodere e fuggono verso la 28 con un bottino di 1.000 euro. La testimonianza della tabaccaia vittima ieri sera di una rapina a Ponzano, chiusa nello sgabuzzino per sfuggire ai banditi armati. Poco prima altro colpo a Estrana, forse la farmacia è il vero obiettivo. Malore durante la salita verso il Sacrario di Cimagrappa, trovato senza vita a Pieve un 86enne di Tombolo. Dino Zanon, l'allarme lanciato da altri escursionisti. Sintomi da intossicazione da monossido di carbonio. A Fontanelle i vigili del fuoco trovano un braciere in casa, 2 persone ricoverate in ospedale. Malore durante il concerto della Filarmonia Veneta a Oderzo, il giovane tenore si accascia sul palco. A soccorrerlo, in attesa dell'ambulanza, una dottoressa presente tra il pubblico. Dito incastrato nel foro di uno sgabello di metallo, i sanitari del 118 costretti a far intervenire i vigili del fuoco a Montebelluna per liberare un bambino di 10 anni. Inquinamento e Panevin, l'ordinanza del comune è chiara. A Treviso i falò si potranno accendere soltanto con il livello verde, ma è scattata l'allerta arancio e fino all'Epifania non sono previste precipitazioni. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso, ultimo giorno del 2024 e allora andiamo subito a capire cosa accadrà nelle principali piazze della Marca trevigiana per un Capodanno all'insegna chiaramente della festa e del divertimento, ma anche con un occhio importante alla sicurezza a Treviso, in particolare anche per la tematica Baby Gang. Allora, da Lucio Zanato subito in diretta da Piazza dei Signori, perché Lucio Zanato ci spiegherà cosa accadrà nelle principali piazze, come dicevamo, della Marca, a partire ovviamente dal capoluogo. Ti trovi nel salotto della città. Buonasera Lucio. Buonasera Nicola, buonasera ai telespettatori di Antena 3. E qui la festa, sì, almeno per quanto riguarda Treviso, per quanto riguarda l'ultimo dell'anno, il Capodanno qui in Piazza dei Signori a Treviso. È uno dei capodanni, una delle piazze che saranno nella Marca trevigiana invase da musica, da spettacolo, da tanto divertimento organizzato ovviamente dalle amministrazioni comunali. Siamo qui con il vice sindaco Alessandro Manera perché poi parleremo delle altre piazze. Oggi, questa sera, è importante parlare della sicurezza. Voi come vi siete attrezzati questa sera per la sicurezza, per vivere in serenità questa festa? Beh, abbiamo rafforzato i controlli ai varchi, ci sono agenti di polizia anche della polizia municipale, della polizia di Stato, dei carabinieri, poi abbiamo un controllo di sicurezza di un'agenzia privata, però noi confidiamo sul buon senso delle persone perché senza di quelle è difficile fare una festa e quindi ci auguriamo che ognuno sia responsabile, che non ci siano episodi di persone magari un po' alterate all'alcol che disturbino, ma che tutti si divertano nei limiti rispetto agli altri. Ecco, è importante dire che qui si accede senza vetri, senza lattine, verranno controllati tutti, quindi niente oggetti contundenti di qualsiasi tipo, di qualsiasi genere. Sì, certo, questa c'è anche un'ordinanza del sindaco. Ma soprattutto è chiaro che non ci devono essere bottiglie di vetro che possono ferire le persone anche involontariamente. Però ripeto, secondo me i ragazzi devono divertire tanto perché è l'ultimo dell'anno, ci sono sempre divertiti tutti, ma soprattutto con grande senso di responsabilità su cui noi confidiamo. Ecco, poi ci sono dei varchi di accesso ben precisi perché vedo che l'accesso è permesso da via Barberia, da via Indipendenza, cioè sostanzialmente, mentre le uscite saranno verso via Calmaggiore e gli altri varchi tipo i Soffioni. Sì, c'è un piano di sicurezza ben regolamentato che è stato fatto assieme alla prefettura, alla questura, a tutte le forze dell'ordine e ai vigili del fuoco, perché dobbiamo garantire il fatto che in caso di malaugurata emergenza tutti siano in grado di defluire al di fuori dell'area senza nessun problema. Noi ci auguriamo ovviamente che non avvenga nulla e che sia una grande serata per un passaggio felice tra il 2024 e il 2025. Quanta gente vi aspettate? Beh, penso 3-4 mila persone sicuramente accederanno alla piazza, anche perché c'è un limite di capienza legata soprattutto alla sicurezza. Ecco, voi non avete messo tornelli, però ci sarà comunque come dire, polizia municipale che veglierà insomma sui passaggi. Sì, ci saranno dei controlli, noi vogliamo farli anche in maniera soft, però è chiaro che
Io sono sicuro comunque che i trevigiani, tutti i trevigiani e tutti quelli che fluiranno all'interno di quest'area anche dai comuni limitrofi si comporteranno bene, perché è questo lo spirito della festa che noi vogliamo e questo bellissimo albero lo rappresenta. Ecco, giusto per parlare degli altri comuni, ricordiamo che a Vittorio Veneto c'è una festa in Piazza del Popolo, a Castelfranco è in programma in Piazza Giorgione con i fuochi d'artificio, a Montebelluna e in Piazza Grande, mentre a Conegliano sulla scalinata degli Alpini. Per quanto riguarda i fuochi d'artificio c'è un'ordinanza particolare per quanto riguarda i botti, cosa dobbiamo dire? Sì, abbiamo voluto anche quest'anno fare un'ordinanza in cui ci saranno i fuochi d'artificio senza i botti. Questo nel rispetto dei nostri amici a quattro zampe che sono a casa, compreso il mio gatto, che hanno assolutamente paura degli scoppi, e quindi è inutile disturbare gli animali e magari spaventare anche qualche persona che magari a quell'ora ha deciso di dormire. Quindi certo fuochi d'artificio ma senza botti. Sottolineo anche che c'è un'ordinanza che vieta l'uso anche dei botti, diciamo, personali, e quindi che nessuno pensi di lanciare petardi o raudi come c'erano una volta, perché questo potrebbe far male a qualcun altro. E poi ci sarà qualche controllo anche notturno, mi pare di capire che le forze dell'ordine stiano rafforzando anche per chi tornerà a casa, quindi ettilometri e quant'altro, quindi attenzione a quelli che saranno i cenoni di fine d'anno. Tra l'altro Nicola, FIPE calcola che ogni trevigiano spenderà circa 93 euro per il cenone di Capodanno, che arriveranno a 125 euro per chi invece parteciperà al veglione. Ultima cosa, poi ti do la linea perché sennò il telegiornale dura 15 ore, quindi ci vediamo già nel 2025 col TG. Il sindaco come sta? Il sindaco è in ripresa, ha avuto qualche linea di febbre ma è in ripresa, insomma. E quindi stasera chi c'è? Lui o lei? Ci sono io questa sera, però è come hai detto te, citando Giovanotti, è qui la festa e quindi sarò presente. Esatto, poi seconda cosa, non so se vedi Nicola, io ho cambiato sciarpa da oggi da Sanfior che ero in verde, ho messo qualcosa di rosso, lei ha messo qualcosa di rosso? Sì, mi hai detto che non posso dire i boxer, ma io ti dico le mutande rosse come ogni anno. Va bene, allora Nicola, penso che anche tu avrai qualcosa di rosso come tutti i nostri telespettatori, e con un sorriso attendendo il nuovo anno ti restituisco la linea. Grazie a Lucio Zanato, grazie anche al vice sindaco, la cravatta rossa anche un po' scura, diciamo, d'ordinanza. Allora, abbiamo parlato di sicurezza, poi più tardi parleremo anche dei botti, perché parleremo con un veterinario, i consigli per i nostri amici a quattro zampe per quanto riguarda i botti. La sicurezza però, abbiamo parlato di sicurezza, di controlli, allora non sono ancora stati fissati i funerali di Francesco Favaretto, il 22enne aggredito dalla furia di una decina di ragazzi in via Castelmenardo, l'omicidio di Castelmenardo, morto dopo 10 giorni di ospedale. 3, come sappiamo per ora, i responsabili in carcere, tra loro un quindicenne. Solo ieri l'autopsia sul corpo del ragazzo che ha portato a capire, come abbiamo raccontato ieri, che 2 sono stati i fendenti letali, ma tante anche le ferite riportate dal 22enne, un vero e proprio massacro. Resta chiusa nel dolore la madre del 22enne e appunto nei prossimi giorni dovrebbe essere fissata la data per l'ultimo addio di Francesco. Apriamo la pagina della cronaca delle ultime ore con il boato sentito la scorsa notte a Sanfior di Sopra, l'assalto esplosivo a uno sportello bancomat. All'1:30 abbiamo sentito un botto e praticamente siamo corsi perché io e mio figlio abbiamo la camera qua e io ho detto non è un petardo perché è troppo forte. Siamo arrivati qua sulla finestra, abbiamo visto che erano in 5, uno era grosso e basta, in 2 secondi sono spariti, cioè non c'è niente. Macchina di grossa cilindrata? No, la macchina mio figlio l'ha vista bene, ha preso anche i primi 2 numeri della targa, l'altro non è riuscito, era tipo un appunto, una Golf, una macchina non grossa. Ci ha chiesto l'anonimato la testimone oculare dell'assalto al bancomat della filiale di Sanfior di Banca Prealpi San Biagio. Siamo in via Roma, 2 passi dal municipio, e la banda di professionisti ha agito prima accecando con una bomboletta la telecamera di videosorveglianza e poi forse con una marmotta esplosiva o più probabilmente con acetilene o gas da una bombola ha saturato l'interno del macchinario per la distribuzione del contante, innescando l'esplosione. Un botto fortissimo che ha attirato l'attenzione dei fornai in quel momento all'opera. Un boato assurdo, siamo andati fuori a vedere ma sì, non ci siamo esposti perché insomma poteva essere pericoloso, c'era un bel po' di fumo e ci siamo chiusi dentro perché insomma non si sa mai, ormai è la 3ª volta, lo stesso bancomat.
Tanti i danni dall'esplosione, ma magro il bottino, legato all'aumento dei prelievi per le spese di Capodanno, che fanno sapere dalla banca comunque non supererebbe i 1.000 euro. Contante sottratto in non più di un paio di minuti, segno che la banda è esperta in assalti ai bancomat, così come il piano studiato per la fuga lungo la vicina via Firenze verso la bretella di accesso all'autostrada A28. Fuga ripresa dalle telecamere che sorvegliano ogni accesso al paese, fa notare il sindaco Gastone Martorell, tornato più volte sul posto per seguire le opere di sgombero, sentire i carabinieri e confortare il personale della banca. Sindaco che alla fine ai nostri microfoni sbotta così. Se non c'è una certezza della pena, chi delinque continua a delinquere e le forze dell'ordine, poveracci, fanno quello che possono e quando li prendono entrano per una porta e escono per l'altra. Basta. Non è che abbiamo tante cose da dire, diciamo sempre le stesse cose, però ci vuole un cambiamento radicale, ma questo mi pare chiaro, insomma, altrimenti non succederebbero tutte queste cose qua. Nei paesi che ci stanno intorno queste cose qui non succedono, perché quando li prendono, li fanno pagare. E poi quelle 2 rapine in meno di un'ora ieri sera che hanno terrorizzato prima Istrana e poi Ponzano, nel mirino 2 tabaccherie. Una modalità molto simile anche se con auto diverse. Partiamo dall'ultimo colpo, quello a Merlengo di Ponzano, con oggi le parole, il racconto della titolare della tabaccheria ancora sotto shock per quanto accaduto. Io mi sto commuovendo, ho avuto altre esperienze con pistola parecchi anni fa. Andate in modo diverso rispetto da questo. Io divento poi più grintosa, perché ti devi difendere, ti devi arrangiare nella vita. Ha aperto comunque questa mattina dopo aver sporto denuncia ai carabinieri di Ponzano. Ieri sera Irene Baseggio è rimasta vittima di una rapina nella sua tabaccheria. In 3 hanno fatto irruzione, volto travisato, pistola alla mano. Hanno chiuso dentro lei e i 4 clienti presenti usando la chiave che si trovava sulla porta. Con un atteggiamento proprio tipo Far West, con quelle ci ha intimato tutti di stendersi per terra e avvertito che si trattava di una rapina. C'erano 3 clienti di qua, un cliente di là. Siamo rimasti immobili, io ho cercato di scappare di là, avevo anche chiuso la porta, se non che a pugni e a calci contro la porta, quindi sono uscita per non peggiorare la situazione. A loro interessavano solo i soldi. C'erano gratta e vinci a pile, sigarette, diverso materiale. Hanno preso solo i soldi, circa 3.000 euro in contanti. Non sono riusciti ad asportare il cambiamonete. Italiano perfetto, giovani, pochi secondi per agire, poi la fuga. Io ho visto una macchina partire e sono andati in quella direzione. Venivano dalla Castellana. A bordo di una Porsche Cayenne, che poi risulterà rubata. Si sono dileguati lasciando i clienti sotto shock ed Irene, che da anni gestisce la tabaccheria di famiglia, ancora scossa. Da un mese e mezzo sulla porta della sua tabaccheria c'è questo cartello. È così che ha reagito la donna all'incursione sempre più frequente di una banda di ragazzini che si aggira da tempo a Merlengo. E non riuscivo a salvarmi da questi gruppi di ragazzi, c'erano gruppetti di 2 o 3 che entravano, erano molto abili e rubavano le sigarette elettroniche, le sigarette quelle usa e getta, perché ne sparivano anche 3-4 alla volta. Il cartello pare abbia sortito l'effetto sperato. In paese la banda è conosciuta, diversi gli atti di vandalismo di cui si sarebbe macchiata. Da noi non sono mai venuti perché se vengono non trovano diciamo, terreno fertile, però sì, li abbiamo visti, ci sono questi ragazzini in potto e pistelli che girano anche qua a Merlengo, però sinceramente penso che siano 2 cose completamente diverse, perché questo qui è proprio, non so quanti minuti siano stati dentro, però sono stati veramente veloci. Rapinatori professionisti, forse la stessa banda in azione poco prima a Sala di Strana, in un'altra tabaccheria, modalità dicevamo molto simile, è l'ipotesi a cui stanno lavorando i carabinieri che possa essere eventualmente la stessa banda, può essere però che l'obiettivo fosse un altro. Sì, ho sentito i clienti che parlavano tra di loro e basta. Tanta paura. Immagino, con la pistola. Me l'ha detto la proprietaria, quindi lo so. Cosa le ha raccontato? Che sono entrati dei banditi dentro, mascherati, una cosa del genere. Ma niente, adesso sto portando il giornale.
Ruggero e Marisa Tosello, titolari della tabaccheria di via Francesco Baracca di Strana, hanno condiviso con i clienti questa mattina la rapina di cui ieri sono stati vittime. Anche in questo caso una banda ha fatto irruzione puntando contro entrambi una pistola. La coppia ha 4 figli, oggi erano tutti in negozio, tranne uno perché in Svizzera da qualche tempo ha messo in vendita l'attività. Shock anche presso la farmacia vicino, in piena attività lavorativa in quel momento. La farmacia qui era piuttosto affollata a quell'ora, quindi potremmo anche essere stati nel mirino per quello che ne so, e quindi magari hanno provato da un'altra parte. La banda era formata da 2 persone, non 3, sono fuggiti a bordo di una Fiat Punto, non una Porsche, eppure i punti di contatto tra i 2 colpi sono diversi. Determinanti per le indagini saranno le immagini delle telecamere di videosorveglianza già consegnate ai militari dell'Arma. In paese cresce la preoccupazione, sono diversi i colpi ai danni di attività commerciali messi a segno negli ultimi mesi. Ci sono state delle farmacie vicine. Qui mi sembra a Trevignano, poi a Badoere anche molto recentemente, quindi diciamo che noi siamo sempre con le orecchie belle aperte. Quindi si vive un po' in allerta? Siamo in allerta, certo, certamente. Non è maniera di finire l'anno questa. In allerta anche per i furti, l'altra piaga, soprattutto quando si è colpiti nel giro di pochi giorni per l'ennesima volta. Siamo in Viale della Repubblica a Treviso. 4 furti in pochi metri e in pochissimi giorni, Viale della Repubblica nel mirino dei ladri che hanno fatto visita, e non era certo di cortesia, a una pizzeria, una piadineria, un punto vendita di prodotti biologici e un negozio di telefonia, quest'ultimo per la seconda volta in una settimana. La tecnica non sarebbe la stessa per tutti, quindi le indagini di polizia e carabinieri potrebbero portare anche ad autori diversi. Di certo, nel negozio di telefonia i ladri sono entrati dalla parte superiore della vetrata d'ingresso, un passaggio stretto utilizzato anche una settimana fa. Il morale è a terra. Sono una persona ottimista, però insomma fa girare le scatole parecchio, più che altro perché ormai sembrano lanciati, hanno fatto tutta la via, ma sono anche impuniti perché sembra che sappiano chi siano, ma non si sa bene qua quanto li prenderanno. Intanto fanno danni. Come sono entrati? Sempre dal finestrone, ma usano questa tecnica un po' ovunque, perché ho sentito un'amica in centro e entrano dai finestroni anche più piccoli del mio, quindi o sono dei piccoli nani o dei piccoli atleti. La prima volta il bottino è stato ingente per migliaia di euro. La seconda volta hanno fatto solo casino. Quindi o si erano dimenticati qualcosa o erano altri 2. Il titolare deve ancora riordinare la merce rubata. Prima vuole aumentare i sistemi di sicurezza, consapevole comunque che non basterà. Intanto ha messo una catena sulla serranda d'ingresso. Cosa posso fare? Più di mettere allarme, catene, gabbie, non si può fare niente. Mi dovrebbe avere un po' di più attenzione per queste persone qua, ma se vanno dentro e dopo una settimana sono fuori, difficilmente cambierà qualcosa. Queste persone entrano, fanno il verbale, arriva l'avvocato, dopo qualche secondo il personaggio è fuori, quindi se questo personaggio prendesse 2 o 3 anni di galera magari ci pensa un'altra volta a rifarlo. Anche per alcuni degli altri negozi di Viale della Repubblica non è la prima volta. Il morale è a terra per tutti, si pensa alla telecamera, agli allarmi più sofisticati, alla vigilanza, ma la ferita è profonda. Vieni violato a casa tua e quindi poi cambia tutto il modo di lavorare, perché comunque non hai più sicurezza, devi mettere 50 catene, allarmi, straallarmi, ma non è carino di sicuro. Con la cronaca rimangono estremamente gravi le condizioni della bimba di poco meno di 1 anno e mezzo trovata in arresto cardiaco nel letto dai genitori ieri mattina in via Trevignano a Montebenuno. L'abbiamo raccontato ieri con il servizio di Lina Paronetto. La piccola, la minore di 3 figli di una coppia di origini nigeriane, è stata trasportata in elicottero all'ospedale di Padova, dove è ricoverata da ieri in terapia intensiva. Nata prematura, è probabile che il malore che l'ha colpita sia collegato a condizioni cliniche pregresse. Vicinanza alla famiglia è stata espressa già ieri dal sindaco di Montebelluna, Adalberto Bordin. Una tragedia sfiorata invece a Fontanelle. 2 persone ricoverate con sintomi da intossicazione da monossido di carbonio. I vigili del fuoco hanno trovato all'interno un braciere in casa.
Un braciere artigianale e le ceneri ancora calde trovate dai vigili del fuoco, probabilmente utilizzato dai 2 inquilini della casa di Piazza Guglielmo Marconi a Fontanelle per scaldarsi, ma senza un'adeguata reazione dei locali. Sarebbe quella l'origine dell'intossicazione da monossido di 2 persone ora ricoverate in ospedale. I 2 manifestavano infatti sintomi riconducibili all'intossicazione da monossido di carbonio, stanchezza, debolezza muscolare, stato di confusione e perdita di equilibrio. Scattato per questo il sopralluogo di una squadra dei vigili del fuoco di Motta di Levenza nell'abitazione dove è stato rinvenuto il braciere. Non l'unico caso questo nella Marca, motivo per cui i vigili del fuoco raccomandano sempre l'installazione di apparecchi a norma, di eseguire le manutenzioni necessarie degli impianti, tra cui quelli dell'evacuazione dei gas nocivi, non utilizzare mai all'interno di abitazioni apparecchiature o sistemi di riscaldamento privi di canna fumaria, mantenere sempre aperti i fori di areazione e ventilazione presenti nei locali dove ci sono le apparecchiature di riscaldamento che permettono il ricambio dell'aria, evitando così l'accumulo di sostanze nocive. Tragedia sfiorata a Fontanelle, tragedia invece che si è consumata a Pieve del Grappa, l'86enne di Tombolo che è morto mentre affrontava la direttissima il sentiero verso Cimagrappa. Forse un malore tra le cause del decesso di Dino Zanon, 86enne di Tombolo, trovato senza vita a Pieve del Grappa, lungo il sentiero 106, conosciuto come la Direttissima, percorso molto impegnativo che porta dal santuario della Madonna del Covolo di Crespano al sacrario di Cimagrappa. L'anziano è stato rinvenuto prono a terra da alcuni escursionisti che hanno subito dato l'allarme. Non si esclude che sia stato colpito da un infarto, causato forse dalle rigide temperature. Sul posto i sanitari del SUEM 118 Pedemontana Emergenza che non hanno potuto far altro che constatarne il decesso e i tecnici del soccorso alpino che hanno provveduto a recuperare il corpo di Zanon e riportarlo a valle. L'86enne era molto conosciuto a Onara, dove aveva vissuto per anni con la famiglia e dove aveva gestito la sua attività di falegnameria. La sua passione per la montagna lo aveva caratterizzato da sempre e nonostante l'età non si era mai tirato indietro davanti a un'escursione e proprio tra le sue amate montagne se n'è andato in questo 31 dicembre 2024. E un malore c'è stato durante il concerto dell'Orchestra Filarmonia Veneta di fine anno al Teatro Cristallo di Oderzo, la stessa performance prevista per domani proprio al Teatro Mario del Monaco di Treviso. Sentirsi male il tenore Timoteo Bene Junior, originario del Mozambico, immediatamente fortunatamente soccorso da una dottoressa che era presente in sala in quel momento. La donna è intervenuta in attesa che arrivassero i soccorsi con l'ambulanza. Il tenore si era accasciato a terra quando era iniziata da poco la sua esibizione. Giovane tenore in Italia per una borsa di studio, è stato poi portato in ospedale mentre il concerto è ripreso normalmente, le dimissioni già nel pomeriggio. E poi un gioco che sembrava innocuo, infilare il dito nei fori di uno sgabello di ferro, ma che si è rivelato invece l'inizio di un piccolo calvario per i genitori di un bimbo di 10 anni di Montebelluna. È rimasto incastrato con il piccolo dito nella panchetta in ferro e non riuscendo a toglierlo, la famiglia si è rivolta al pronto soccorso. Non riuscendo a estrarre a loro volta il dito dal foro senza ferire il bimbo, il pronto intervento ha chiamato il 115, un intervento insolito. Ieri sera dunque per i vigili del fuoco accorsi all'ospedale. I pompieri hanno tagliato con un seghetto lo sgabello, liberando così il bambino, assistito per tutto il tempo dell'intervento dal personale medico e infermieristico dell'ospedale. Pochi istanti di pubblicità, poi torneremo a parlare dei Panevin e non solo. Rieccoci in diretta, il telegiornale di Treviso. Allora parliamo adesso dei Panevin, perché passato poi i festeggiamenti del Capodanno si va verso proprio la tradizione, l'attesa per i Panevin. Come sapete, insomma, è un po' a macchia di leopardo l'organizzazione nella Marca trevigiana, legata anche alle varie ordinanze dei comuni. Ebbene, a Treviso l'ordinanza del comune è chiara, si potranno accendere solo con il livello verde, ma le previsioni non sono buone. Tradizione e rispetto dell'ambiente, anzi, tradizione e rispetto delle regole che dovrebbero proteggere l'ambiente. Per la Marca il Panevin è tutt'uno con l'inizio dell'anno, la parte della storia di questo territorio. Ma i tempi sono cambiati e con il livello arancio di inquinamento l'ordinanza del comune è chiara: stop ai falò. Per ciò che riguarda i Panevin abbiamo già comunicato che nel caso fossimo in situazione arancio o peggio rosso non si potranno tenere come ordinanza prevista. Sarebbe paradossale
essere in situazione arancio e permettere i panevì. Detto che non sono la fonte principale di inquinamento, però l'ordinanza parla chiaro e noi dobbiamo attenerci a questa. Discorso diverso per gli altri comuni che possono prendere decisioni diverse, come ad Arcade, che ospita il panevin più famoso della provincia. Più in generale, il livello arancio condizionerà tutti questi giorni di fine anno. ARPA ci ha comunicato che siamo in fascia arancio, quindi abbiamo superato la fascia verde. A questo punto l'ordinanza parla chiaro, in quanto gli Euro 5, tranne quelli in deroga, non possono circolare all'interno del comune di Treviso, e quindi noi verificheremo in questi giorni cosa fare e come agire. E a chi obietta che con un numero alto di sforamenti del PM10 registrato nel 2024 a Treviso si doveva procedere in modo diverso per proteggere la popolazione, l'amministrazione ricorda che le linee guida le detta la Regione in collaborazione con le altre regioni della pianura padana. Da questo punto di vista non si può fare, e ripeto, noi seguiamo che sono i dettami di ARPA, perché non facciamo noi questi rilevamenti. Speriamo nelle condizioni climatiche e meteo, perché se basta un po' di vento per cambiare la situazione, speriamo in una ventosità. Senza dimenticare le temperature basse, ricorda il Comune, con il riscaldamento domestico che sale e diventa la prima causa di produzione del PM10. Ma noi facciamo un passo indietro e torniamo a parlare del Capodanno, dei festeggiamenti di questa sera fra poche ore, e ne abbiamo parlato prima. Ci sono comuni come quello di Treviso che hanno le ordinanze antibotti, ma non tutti ce le hanno ovviamente, quindi i botti ci saranno un po' nella marca trevigiana. La conseguenza più grossa e più grave è per gli animali da compagnia, cani e gatti soprattutto. I botti sono estremamente fastidiosi, soprattutto appunto per cani e gatti. E allora che reazioni possono avere? Come si può cercare di limitare questo disagio? I consigli del veterinario nel prossimo servizio. I fuochi d'artificio sono un classico di fine d'anno. E anche stavolta il 2025 verrà accolto tra giochi di luce e sonori botti in un rito che, se fa divertire gli umani, infastidisce, per non dire terrorizza, gli animali. Possono essere terrorizzati, possono avere degli atteggiamenti fobici nei confronti di questi fenomeni. Dobbiamo essere responsabili di queste creature che vivono con noi e possibilmente sottrarli a questo motivo di sofferenza. Una soluzione può essere l'utilizzo dei trasportini come tane sicure, all'interno delle quali, prima di mettere i nostri animali, adageremo uno straccio, un asciugamani, una coperta che porti il loro e il nostro odore, perché sia ansiolitico. Questi locali, queste gabbie potranno essere chiuse e ricoperte a loro volta con un telo per creare condizioni di penombra. Ma la soluzione migliore comunque resta quella di stargli vicino durante i botti di mezzanotte. Perché la presenza del loro proprietario, del suo odore, delle sue attenzioni, è particolarmente rassicurante per i nostri animali. Per soggetti che vivono tutto l'anno all'aperto, ricordiamoci che in un grande percentuale dei casi le fughe, l'allontanamento e anche la perdita degli animali domestici corrisponde alle giornate in cui ci sono temporali o fuochi d'artificio, perché questi rumori possono terrorizzare l'animale, che quindi esce di casa e poi, correndo all'impazzata, non riesce più a ritrovare modo di rientrare. Quindi è sempre bene tenerli chiusi anche qualora stiano all'aperto. Perché per ogni possessore di un animale da compagnia il principio deve essere sempre: il nostro divertimento non può essere motivo di paura, di fobia o di pericolo per i nostri animali domestici. E adesso ne andiamo nel Bellunese. Parliamo di rifiuti, la loro gestione e le prospettive di cui in queste settimane vi abbiamo ampiamente parlato destano diffusa preoccupazione e apprensione, soprattutto per il futuro di Dolomiti Ambiente. Da cittadino, ma anche da ex presidente della provincia di Belluno, c'è chi oggi esprime preoccupazione per la paventata ipotesi di acquisto di Dolomiti Ambiente da parte di Bellunum. Il rischio potrebbe essere quello di aggravio dei costi per i cittadini. Leggo sui giornali che i comuni vogliono comprare la società che si chiama Dolomiti Ambiente. Io sono un po' preoccupato perché, da presidente della provincia e quindi proprietario una quindicina d'anni fa di quella società, so quali sono i punti deboli,
so quali erano i punti di forza che non sono stati purtroppo sviluppati e ho una certa preoccupazione, però mi sono messo a disposizione, siccome di piani industriali me ne sono occupato professionalmente per anni, anche di dare un supporto ai sindaci qualora volessero comprarla, di visionare insieme ai piani industriali. La possibile acquisizione dovrebbe essere oggetto di un approfondimento di esperti. Sapere che Dolomiti Ambiente ha chiuso il bilancio in attivo di 150.000 euro applicando una tariffa di trattamento di 80 euro a tonnellata, visti i prezzi di mercato per il trattamento dell'umido, non è ritenuto da chi si preoccupa per nulla rassicurante. Il rischio che vedo è di un incremento dei costi per i cittadini, visto e considerato che la Dolomiti Ambiente ha dei costi fissi molto rilevanti rispetto a quello che si trova in giro per il territorio del Veneto. E parlando di piani industriali, quali sono i possibili vantaggi? Bisogna chiederlo ai sindaci, loro hanno... Lei non li vede un vantaggio? No, non li ho ancora visto il piano industriale, io mi sono messo a disposizione per vederlo insieme ai sindaci, quando lo vedrò potrò dire quali sono i vantaggi, se ci sono. 2 anniversari che si intrecciano tra un anno che finisce, il 2024, e un altro che inizia, il 2025, ne parliamo nel prossimo servizio. Per un socialista, chi è Matteotti? Ma secondo me Matteotti, per un vecchio socialista come me, rimane il punto di riferimento non solo per la lotta all'antifascismo e per il suo martirio, ma perché aveva visto la strada giusta per il socialismo riformista, il socialismo liberale, il socialismo democratico, sinistra, ma una sinistra che credeva nelle riforme. Socialista ancora oggi Giovanni Crema, come fu socialista Giacomo Matteotti, vivendo entrambi momenti difficilissimi del partito, allora con una scissione con la presenza inizialmente al suo interno di Benito Mussolini, in tempo più recente con la diaspora causata da Mani Pulite. E anniversari che si susseguono. Nel 2024 i 100 anni dalla morte di Matteotti, il 2025 con gli 80 anni della liberazione, con quasi un filo invisibile che unisce le due ricorrenze. Che sarà uno dei momenti centrali del ricordo dell'80° della Resistenza, che volevamo mettere insieme anche col 100° anniversario dell'assassinio di Matteotti. In quest'ottica il gruppo nutrito e composito che si era formato all'interno del centrosinistra attorno alla voglia di ricordare il martire, le cui origini, ricordiamolo, erano polesane, potrebbe continuare l'opera guardando al successivo anniversario. Vogliamo, come Matteotti ha avuto un significato forte per l'antifascismo e per la denuncia del fascismo, vorremmo riproporre un percorso simile il prossimo anno in occasione dell'80° liberazione, proprio per ribadire con forza questo messaggio. Matteotti era uomo di parte e noi come parti oggi abbiamo proposto questo percorso di celebrazione e di valorizzazione della sua memoria, e così vogliamo fare anche domani con l'80° della liberazione. Siamo in chiusura, sono gli ultimi giorni per mandare i vostri presepi, le vostre natività. Facciamo vedere come sempre il cartello 351 175 5340, mi raccomando video in orizzontale, almeno 20 secondi, anche più di uno se volete, e il vostro nome, cognome e il comune di residenza. E allora questa sera vediamo le creazioni di Gianfranco e Marisa Bassanello di Treviso, Daniel di Mogliano Veneto, Daniele Azzori di Colle Umberto, Felicita Beni di Breda di Piave, Nadia Barbon di Zero Branco e Marta Petrin di Spresiano. E con queste immagini dei vostri presepi ci salutiamo, grazie per averci seguito, buon Capodanno, buona fine e ovviamente buon inizio di 2025. Arrivederci.